oggi finalmente il tanto atteso, no, non è vero, vi porterò il make-up tutorial che vi avevo promesso qualche mese fa, scusate, ispirato a Serpeverde. E infatti ho anche la magliettina a tema che mi è arrivata giusto qualche giorno fa e sono troppo felice, anche se è a tema mangia morte, ma è tipo bellissima. Se mi seguite sulle pagine cosplay sapete che ho fatto, diciamo, un cosplay Serpeverde, anche se non è propriamente un personaggio della saga, è più la mia casata, quindi ho fatto uno studente in generale. E oggi vorrei provare a proporvi un make-up ispirato alla casata. Non è detto che non ne farò altri in futuro, vediamo. Questa però è la mia casata, quindi iniziamo da questo. Allora, ho già fatto la base, come potete vedere, spero. Ho fatto sopracciglia e base. Ci tengo a precisare che non sono assolutamente una make-up artist, né truccatrice di nessun genere, quindi perdonatemi se farò per i miei metodi particolarmente poco ortodossi in alcune cose, ma spero comunque che il trucco vi piaccia. Allora, inizio con ovviamente dagli occhi, perché ho già fatto quasi tutto il resto, con questa palette che è una parte di 3, sono tipo 3 piani di palette, e inizio da questo colore verde qua, che in video si capisce malissimo la sfumatura, magari si allontana un po', no, non cambia assolutamente nulla. Questo qua, che però dal vivo è veramente molto più scuro, cioè sembra molto chiaro ma è solo la luce del sole, in realtà è molto più scuro. Inizio con vediamo se riusciamo a appoggiarla. Inizio applicando questo colore qua quasi su tutta la palpebra, diciamo su tutta la palpebra mobile. Questo make-up tutorial ve l'avevo promesso un sacco di tempo fa nel make-up unboxing, e infatti useremo almeno uno dei prodotti che ho preso, che mi sono arrivati quella volta, solo che appunto non ho più avuto tempo di girare il tutorial e quindi ve lo beccate a marzo, anche se deve arrivare a febbraio, ma va tutto bene, l'importante è che arrivi. No, scherzo. Ok, così mi piace abbastanza, quindi lo lasciamo di questa tonalità qua. Farò un solo occhio, poi mi vedrete già con entrambi gli occhi fatti, così velocizziamo le cose. Dopo aver messo questa tonalità di verde qua, che veramente in video fa schifo, ma in realtà è molto più bella dal vivo, molto più scura, dopo aver fatto questo, prendo un colore più scuro, che però mi sa che useremo un nero, perché verdi più scuri è difficile trovarli, già trovare questo è stato molto complicato. Usiamo dalla stessa palettina il nero, il nero basic. In video non è facilmente scambiabile con altro, ecco. Uso lo stesso pennellino perché questi abbiamo. Non ho grandi mezzi, ecco. Scusate. Tutto adesso suona fantastico, sta suonando la campana perché è mezzogiorno, sta suonando l'orologio che ho in cucina con i gufi, già, perché è un orologio che ogni ora suona un tipo diverso di uccellino, e a mezzogiorno ovviamente c'è il gufo. Non mi sto spiegando che sto facendo, ma praticamente sto prendendo il nero, anche se si vede malissimo in camera, e lo sto mettendo, sto sfumando l'angolo più esterno e lo sto portando lievemente nella piega per fare un po' di ombreggiatura, ma in video si vede malissimo. Poi ovviamente metterò una foto con il trucco completato, che magari con un po' di flash si vede leggermente meglio. Ok,
leggermente il pennello, così sfumo un po' di più. Prendo questo prossimo. A posto. Non so se si vede bene qualcosa. Aggiungo lievemente un altro po' di verde, perché giustamente un po' mixando il nero si è perso. Ok. E adesso passo a, diciamo, le matite. Allora, applico prima di tutto questo, che è praticamente un eyeliner della Kiko, è più un casual, se vogliamo, un kohl come lo definiscono, perché è morbido e non è proprio eyeliner, però lo chiamano eyeliner e noi lo chiamiamo eyeliner. E lo applico non in maniera definita, perché poi lo andrò a sfumare, se non rompo tutto prima, lo andrò a sfumare con il suo stesso sfumino. Quindi lo applico, non ne applico tantissimo, ma non sto neanche a essere troppo precisa, perché tanto poi andrà sfumato. Ah, si è rotto, no! Bene, il bello della diretta. Ok, mettiamola via prima che rischia di rompersi di nuovo. Prendiamo lo sfumino che andremo leggermente a pulire, perché penso di averlo, cioè l'ho già usato con questa matita, ma avevo usato un ombretto color oro sotto e quindi c'è lievemente un po' di oro su questo pennino e non è proprio il caso, ecco. Scusate se sto in silenzio, ma se parlo vado nel panico e sbaglio un sacco di roba, quindi perdonate il mio silenzio, magari un po' di musica. Ok, ora che ho sfumato, anche se si vede malissimo, lo so, scusate, vado a rimettere un pochino dell'ombretto verde, così che copro la sfumatura più nella parte centrale, non vogliamo che si verde. Noto che mi sono lievemente rotta di usare il pennellino, perché prende poco pigmento da questa palettina. Andiamo a chiudere col dito. Mettiamo col dito. Ah, guardate che bello. Perfetto. Adesso sì. E ogni tanto ci vogliono le maniere brutali per far uscire bene una cosa. Perlomeno, almeno per me. Poi non so voi, ma io ogni tanto mi scoccio e passo alle maniere cattive. Allora, bene, ok, poi andremo a riprendere il nostro nero, ma questa volta faremo una linea un po' più delineata, decisa. Bene, sì, ho un po' di difficoltà con queste cose, ma ce la faremo andare. La facciamo un po' più delineata. Ok, ma non faccio la codina, perché la codina magari la facciamo con
un eyeliner che ovviamente non ho ancora preso, con un eyeliner un po' più ce la posso fare, eccolo qua, con l'eyeliner in penna, così magari viene un po' più precisa, anche se l'eyeliner è sempre il mio punto debole. Ok, dopo aver fatto la linea con il nostro eyeliner, diciamo eyeliner nero morbido, prendiamo l'eyeliner normale e delineo prima la colina, perché sperando mi venga. Ognuno ha un po' il suo metodo per mettersi l'eyeliner. Il vostro qual è? Io devo fare così. So che in realtà non è affatto un metodo per mettersi l'eyeliner, ma almeno ho dei risultati, perché in altro modo mi verrebbe da schifo. Mi viene comunque da schifo, ma almeno non male quanto mi verrebbe se lo facessi in maniera più corretta, cioè senza tirare l'occhio. Dato che io non so farlo, e ovviamente ho sbagliato, quindi adesso lo metto a posto e poi pulisco, cioè nel senso, facciamo una cosa carina. Questo è il bello della diretta. Ok, adesso pulisco gli angoli perché sì, fa abbastanza schifo, ma ovviamente, come vi ho detto prima, l'eyeliner è il mio pezzo debole. Tanto il bordo di sopra ci interessa poco che è rovinato, perché andremo a metterci un'altra cosa, quindi più che altro mi interessa il bordo di sotto, che sia delineato qua sotto. E il resto riprendo solo un attimo per riempire dei punti che sono rimasti ovviamente vuoti, ma ho fatto. Ok, bene. Ultimi step, prendiamo questo eyeliner, cioè io ho l'eyeliner argentato, proprio colore argento, e faccio una sottile riga di eyeliner sopra quella nera. Piccolo cambiamento di programma. Bello fare queste cose. Sì, in realtà il trucco è improvvisato, perché ho già fatto altri trucchi serpeverde che se andate sulla mia pagina dovreste trovare, ma lo cambio sempre perché ho sempre qualcosa di nuovo. E le altre volte ho fatto magari qua sulle tempie, sulle guance, delle simili squame. Questa volta mi è venuta l'ispirazione sul momento e adesso lo metto un po' a posto. Ho colorato tutta lei come se fosse tipo una coda di serpente. Fatevi ispirare con molta fantasia, voi dite che è una coda di serpente, ok? Ora applico questa matita, diciamo bianco, ma non è proprio bianco perché è più color crema barra carne, color carne, anche se non si vede niente, sembra bianco in video, lo so, e la applico all'interno dell'occhio nella rima inferiore. All'esterno invece riapplico un po' di quel eyeliner morbido. E adesso mascara. Prima del mascara però passo il piegaciglia, così
questo piegaciglia rosa shocking, anche se io odio particolarmente il rosa, ma questo c'era e questo ci teniamo. Tutti facciamo facce strane quando mettiamo il mascara, ammettetelo. Ok, facciamo la seconda passata su. Ok, ora punto finale, le labbra. Questo trucco ovviamente non è molto per uscire, ecco, è più per un cosplay o per un evento a tema, perché andremo a usare un colore verde, che quindi in teoria usare verde e verde non sarebbe la cosa migliore, ma noi ce ne freghiamo e lo facciamo comunque dato che è un trucco a tema. E uso questo verde della NYX Cosmic Metals, che appunto l'avevo comprato, l'avevate visto nel primo unboxing. E vado ad applicarlo semplicemente. Non ho matite verdi da usare come base, quindi e voilà. Sì, in realtà il trucco non è ancora completo, quindi mi fermo qui e mi vedrete subito con l'occhio fatto. Ed eccomi qua, look finito, ho fatto anche l'altro occhio, ho messo un po' di illuminante anche se assolutamente non si vede nulla in video, ma spero vi sia piaciuto. Se vi è piaciuto lasciate un pollicino lì in su e magari ditemelo anche nei commenti, soprattutto se volete vederne altri. Potrei fare Corvo Nero o anche gli altri, volendo anche le altre casate, quindi ditemi voi quale volete vedere per primo. Vi saluto, vi lascio in descrizione tutti i link per seguirmi e alla prossima, ciao!